Ciao uo- no! Questa la metti in anteprima, lo so! Allora... Ciao donne e uomini nudi e benvenuti in nuovissimo video! Siamo ancora qui su Fall Guys che sono gente che cade in pratica Qui con me oggi abbiamo il Fall Guys 1176 detto anche Squalo Nero Ciao a tutti! E abbiamo anche il Fall Guys 2061 che non è una scheda video ma bensì Giacca l'84 Uè! E come vedete e come vedete la cosa bella è che e vabbè adesso dirò i loro nomi Squalo Nero è mezzuccello dall'ombelico in su invece Giacca l'84 è mezzuccello dall'ombelico in giù Siete dei mezzi uccelli Complimenti Io sono Flash, sono l'uomo più veloce del mondo in tutti i sensi Ecco, non è una cosa bella però vabbè non importa l'importante è la qualità Oh via! Si parte! Guardate come cade il lomino Questa caramella gommosa rosa con Non dico come cade la roba perché vorrebbe scurire Voi avete un uccello Voi avete un uccello ragazzi Diamo che è meglio metà uccello inferiore che superiore Ma dipende insomma La testa di uccello No! Ok Quando volete insultare qualcuno però e siete per strada al posto di dire testa di mezzo uccello pure testa di uccello E lui va un po' intiazzato Dice Hai visto la live? Hai visto il video di Dark? No! Però comunque fa lo stesso Un mezzo uccello Mi piace Dai! E in questo caso lo dico a tutti quelli che non non hanno ancora visto magari non hanno visto l'episodio 1 io sono un nabbo loro idem quindi siamo tutti dei nabboni maledetti Sì Noi ci divertiamo così tanto per ridere e nel caso che io crepi perché può anche capitare continuerò a guardare uno di loro chi rimane insomma andiamo avanti così siamo un gruppo speriamo che almeno uno riesca ad arrivare a quella fottuta corona di melma Di melma? Sì Comunque merda si può dire Ok sono in seconda fila È la mia mappa preferita questa qua Eh immagino Ai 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 Uesua Ok È un mucchio selvaggio qui e guardo Oh cavolo Ce la posso fare No no Sì Ce la faccio Ce la faccio Cazzo Passo di laio Ok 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 Dai dai Ok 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 C'è uno che però non è che corre C'è uno strano C'è uno che è tipo volacchia non vorrei dirlo ma chi è che usa i cheater siete dei cheater non si usano i trucchi Magari No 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 Io non so dove siete Io vedo solo cose strane Ma che male eh Ma che male eh Ma che male Sì Vai È il momento Sono dietro di te Eh no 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 Qua finisce malissimo Racchetti ma chiappa Siamo tutti qua raga Ce la facciamo Ce la facciamo È il momento Uesua Sì Vai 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 Dai andiamo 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 Seguimi Seguimi Non c'è nessuno No Non ho qualificato Mi buttano giù Vai Sul blu No Sono sul giallo Dai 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 Anch'io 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 No Cazzata disumana Siamo tutti qua Siamo tutti qua Eh No No dai Allora no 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 Raga non posso Di qua di qua di qua di qua Ok Sì Sì Vai Hoppala No È il momento buono Uesua Vai 12 di 43 Ci sono Uesua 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 O ce la posso fare Sì Ce l'ho fatta Mi sono qualificato Ci siamo qualificati tutti Mezzo uccello Sei qualificato Bravi È stato bellissimo Io sto guardando un altro Mezzo uccello Che da colpi di minchia Non è bello Però vabbè Beh si può dire Minchia È un'amicizia Calimero Sì Sto seguendo Calimero C'è un uomo in testa Eh lo vedo Anch'io sto seguendo Che figata Sono tutti lì Calimero Come Va di moda Calimero Sì è proprio per quello Io non seguo mai le mode Va a finire che sti due Si picchiano E alla fine Oddio C'è anche un lupetto No che cade Mezzo uccello Mezzo lupo Sì E siamo tutti qui Io non riesco ancora a capire Dove siete voi Ah ok Vi vedo uno Il mezzo uccello uno Lo vedo E vedo anche il mezzo uccello due Perfetto Testa di uccello E sulla mia stessa linea Fantastico Ho visto anche un uccello intero Detto così è brutto Voglio vedere una lattina Eh sì No però non le uso Le queste cose lì Perché ingombrano Voglio l'omino veloce Rapido E non cambia un cazzo Però vabbè Oddio Sapete già come funziona Io su questo sono Nabbo Quindi saranno loro A dover portare la bandiera Io non sono un mezzo uccello Che figata Cos'è un peperone Una No Cos'è Un pomodoro Che figo Ma io me ne vado dal pomodoro Perché il pomodoro È risaputo essere una brutta persona Io do le cappocciate a tutti C'era anche quel film È pomodoro di assassini Ma guarda Credo che l'hai visto solo tu E altre due persone Che conosci No Che figo Dove sarà Sì Sto vedendo Noi Si hanno tirato giù No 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 A tutti Noi no no che ce lo sto facendo No Sono volato Sono volato Volato giù No Non dite così che io sono un Nabbo qui Aspetta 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 dove sei No Ok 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 Oh Ahia Ho preso la cappocciata che non finisce più Allora Aspetta che ti sto cioccando Ah Sono 16.35 Oh signori Dio È una banana che ti stocca Giù Ah Ahia Ahia Ok Giù Ah Oddio Mi ha preso una botta assurda Giù Ah Che fumo della banana Oh no No Che disastro Ragazzi Io Non so come Noi non siamo proprio professionisti Possiamo uscire? Sì Siamo morti tutti Ma tanto per voi passeranno pochi secondi Per noi un po' di più No non partire subito con la bocca piena Ahahah Ahahah Un astico infetta Di nuovo la bocca piena Ahahah Ahahah Eccoci qua Scusate ma Mi hanno dato un biscotto da mangiare E io l'ho mangiato Spero che sia un biscotto Ah Sembra di sì Non so Dato da dei mezzi uccelli Ho paura Ahahah Io vado Via Ok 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 Sì sì Tutto a posto Tutto bene Ho preso il burro Fratelli Ahahah Non potete farmi cadere Il fulgito Merde No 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 Vuoi gio No Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta No C'ero quasi Ce l'ho fatta Ho fatto il disastro Primo punto l'ho passato Vediamo Dai che questo mezzo uccello Ho fatto un disastro Ce l'avrei potuta fare Tranquillamente Ma ho fatto la minchiata Ma siamo fermi Così così Voglio Eeeh Vai Ok Ok Non dirà Non dirà Non dirà Viola Dai che mi sale la pressione Allora Isla No Cazzo Vai Cavolo Si Non so cosa sia successo No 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 Che cazzo Oddio Dai Ok Blu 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 Viola Dai giallo Anche piano piano Oddio no Non cascare Giallo giallo Si Ce l'ho fatta Mi avete fatto il caso Una facciata per terra Quello sale Si Sono No no Nonno personaggio Eeeh Mi sono qualificato No non riesco a passare Ok ora guardo voi E qua vediamo squalo nero Il mezzuccello No Non far cazzate Signor mezzuccello No Tieniti Tieniti Fai salto doppio No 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 mamma Ce l'ho poi Tieniti Tieniti Il viola Ce l'ho fatta Adesso andiamo a vedere Il nostro Jackal Vai Jackal Vai vai Puoi dire le parolacce Fino a un certo punto Santo cielo Eh beh si Santo cielo Ok vai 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 Salta di pancia Quando non vuoi cadere Ok Dai dai ne hai ancora Ne hai Non far cazzate ora No mi sa di no 32 Dai dai Salto doppio Che fatica Era tosta Però comunque vedo Che molti altri Non sono stati tanto bravi Come noi del resto E meritano di finire Nelle fiamme degli inferi Assolutamente 40 Siamo ancora tantissimi Siamo in 40 Adesso ci darà il memory Ma nel memory Muoiono sempre solo Due o tre Poco Ecco Madonna l'ho tirata Ragazzi Io vado in quella In basso Ok Beh poi dipende Vabbè siamo già due qua Allora vediamo un attimo Chi è qua con me Siamo tutti qua Ok Ok Siamo qui Siamo sulla ciliegia Ok ciliegia È qua È bloccato il gioco Ciliegia Ciliegia No come è bloccato È bloccato il gioco Qua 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 No Io sono fermo Eh ti vedo No no si sta muovendo Lo sto portando via Io sono fermato No dove dobbiamo andare Stai cadendo È tutto fermo Il gioco è bloccato No no Siamo volati sotto No Che cazzo sta facendo Sono stato eliminato No adesso Mi tocca guardare a me Che casco Ok sono su una ciliegia No ho crashato tutto Ho crashato Oddio Per l'antito lavoro La partita è finita Ecco Eccolo Ok Ciliegia Ma non Io la pinci No Ma scusi È lì sulla ciliegia È successo qualcosa Che non doveva succedere Ci hanno eliminato in 15 Ok siamo in una mappa Molto particolare Dovremmo usare la testa In tutti i sensi Qua è successo Anche Sono successe cose belle In questa mappa Anche a volte È una testa da uccello Eh allora vai giù di testa Io ti seguo Ti arrivo da dietro No Non è particolarmente piacevole Ok io sono in prima fila Non vorrei Io ultimo Io ultimo Eh ma io non voglio mai stare in prima qua Ma c'è la banana che ha gli occhi dietro Wasà Ecco La mia testata non è servita niente Ok ce l'ho fatta Ma va bene Ok gli altri vanno in sfondamento Io passo dopo Vai Ok io vado di pancia Ok Wasabi Ok Eh ma sono cascato anche Ok Il mucchio selvaggio Il mucchio Ok Ragazzi ce la facciamo No Ok di qua Dai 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 Non perdetevi d'animo Mucchio selvaggio Sto rotolando Sto rotolando Rotolate non importa L'importante è farcela Ho la testa Qua come funziona Sono rimasto sommerso Oddio siamo tutti qua Sì Sì Oddio Mi affatica anche fisicamente sto giocando Fammi due serie da 12 di Fall Guy E siamo di nuovo sui trampolini basculanti Che piacciono molto a 2061 Sì 2119 E anche a 1176 No no Fate così Non fate così No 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 Non mi fa No ecco sono caduto Ok No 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 io non vado Che figo il cactus ZAC Eia Eee E' una bella gara qua No no Dove vado a aspettare Sul blu sul blu sul blu Sul blu Sul blu E' un pomeriggio Via Vai Si Hai dato un calcio E' un drottante Non stavo a mettere indietro No Potevi venire anche a me Voglio venire No Ok di faccia No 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 Salve Oppala Dai che ce l'ho quasi fatta Dai No anche io Sono dietro di te Sì sì Ci siamo tutti Ci siamo tutti Siamo tutti qui Siamo troppo cazzuti Blu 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 Wow di pancia No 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 Salite Salite Maledetti Aspetta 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 il viola Il viola Il viola Il viola Il viola Adesso scende Adesso scende Facciamolo salire un po' Se no no Non siamo vivi Viola Salite salite Vai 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 Che è il momento No No Giallo giallo Oppala Sì Allora Sull'angolo Dai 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 Un cellaccio No sono rimasto fermo Lui Sì ok Ok Eeeh om Io mi cerco di buttare in mezzo Così almeno sono un po' più tranquillo Degli spintoni Ok Pesca Non ho visto Allora Pesca Arancia Pesca e arancia c'è Ok qua Pesca pesca Vedete dove sto io Dove senti in che senso Eeeh qui sulla pesca No che cos'è E' giallo Andiamo Qua Qua siamo all'arancia Eeeh No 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 Io tengo tutti Eheheh No Aspetta aspetta Eeeh Io vado sulla banana Vado sulla banana Ognuno scelga un frutto Banana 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 Ok siamo sulle banane Vado sulla banane Sono con i mezzi uccelli Con le banane Ok No cazzo No è giusto Accipicchia Non ho visto Come vai tutti lì No No Ok Ma come come vai tutti lì Indovina Perché Ok Allora io faccio come quelli Che si fermano A un certo punto Allora Adesso sono sulla ciliegia Ok Saluto Ok perfetto Tenetevi Tenetevi contro gli altri Eheheh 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 Sono anche cascato Eheheh Eheheh Qualificato No Non ce l'ho fatta No Il nostro 2061 Non si è qualificato No Adesso esplodo Guardateli in alto Eh aspetta Dov'eri? Sono caduto L'unico No Sono tu L'unico Oh no C'è l'unico Eheheh E me che ne sapevo Che a un certo punto Si doveva tutti stare Su una stessa casella No Io questo non avevo mai fatto Forse una volta No devi stare sulla casella Che ti chiede il gioco Se il gioco dice arancia Devi andare sull'arancia La scalata Ecco questa è dura E non voglio fare più L'erroraccio Che ho fatto Nella puntata numero uno Cercando di cittare Eh se sentite Gocciolare qualcosa E acqua Adesso Eheheh Eheheh Immagino Acqua Acqua Vai vai Super veloce Che bisogna essere per prime Sono già cascato Incredibile No No Non ho rispettato Ui Oddio No Io non uso più Il trucchetto del salto salto Ho già dato E waah Ok No Via No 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 Che testata No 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 Tutto bene Tutto a posto Non fa male No ma che cazzo No la palla in faccia No Allora No Ah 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 Sì Ok sono l'ultima curva L'ultima un cacchio Alla Penultima Penultima No non lo so L'ultima è la più difficile No no Non lo fare Ok Salve Sì la pagina Salve Dio Che cazzo Signore Ce l'ho fatta Oh No Il cipro cipro gigante Mi ha ficato la botta Ma va E lasciami pace Mi ha dato due volte Una laggata mostruosa Ok Riesco a passare E vai Ci siamo quasi Vai E vai che ci siamo L'ultimo pezzo No No non mi spingere Non mi spingere Ma che bello il dino Saurino Ma ci ero un bastardo Mori No Non farlo No C'ero quasi Ma mi hai spingato Passato Sì Io ero già su Sul cascato giù No che ci sta Dai Dai No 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 Allora Chi è rimasto in vita 1176 Levati Ma adesso È rimasto mezzo uccello Ok guardo 1176 Non che squalo Vai di pancia Vai di pancia Vai di pancia Cos'è Mi ha fatto a scivolare così Ma da Ma culo Bravo Sì Siqualificato Madonna E' la prima volta Che lo finisco No io c'ero quasi Cavolo ho preso Le peggio botte Sono tornato indietro 50 volte Mi ha buttato giù Alla fine Ma no Eh vabbè Ci sta A me ha buttato Ma sono tornato Di nuovo Siete in 14 Quindi 99 su 100 Ti danno O il calcio O la coda O la frutta Che cade dal cielo Anche Anche Adesso Caro Il nostro 1176 Non che squalo nero Devi cercare Di tenere alto Il nome dei nudi Mi raccomando Ti devo anche trovare 1176 Ecco l'uccello Vai Bravo Bravo No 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 quasi Sono da solo Sono da solo Mangiateli tutti Piano piano E' la coda Sono da solo Si vai Piano piano Oddio No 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 Basta basta Saltare così Ok Bravo Riprendi il ritmo Scappa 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 Dopo salta Pesante No no Non basta Era troppo lontano Eh sì sì Diventa tosta C'è gente sicuramente Su Attento Fai un salto doppio dopo Se non ce la fai Ok Vai Così No Niente Però siamo arrivati a round 4 E abbiamo già superato Quello che era nell'episodio 1 Quindi direi che anche questo video Per noi è tutto Io direi che va più che bene Perché ci siamo fatti La nostra mezz'oretta di gioco Che poi verrà ridotta Tipo massimo 15 minuti Ringrazio il nostro squalo nero E giacca all'84 Grazie E se il video vi è piaciuto Ditelo agli altri Se non vi è piaciuto Fatevi i cazzi vostri E un salutone Alla prossima Ciao belli Ho sfondato quasi i giorni Sì che ho sfondato